E c'era anche, no, c'era anche quello della singolarità, il partito della singolarità Machine learning Che mi dava un altro 10% Madonna, sai va che roba È proprio più difficile counterarle queste cose E poi il tempo che ti riprendi con la motosegna, capito? È diventato proprio difficile giocarci contro anche So che c'è qualcuno lì dintorni Eccola lì Tronzo Come ho usato veramente il pal Uh, close Vai dentro, sì Va che roba, cioè capito? Capito? Finalmente Sono contento, sono molto contento di sto billy E poi è soddisfacente Devo essere onesto È soddisfacente Main billy, boys Altro che main piaga adesso Change of main Tanto se la si le lo provo fa che avrei fatto il culo un po' di video Tra l'altro potrei andare di M1, eh Nice Betata di M1 Non sono giochi per bullizzare Bly per predare billy Per divertirti nel mentre stompi Busca di M1 Aaaaaaah Bly per chi è Bly per chi è Bly per chi è Un po' di tempo Spacca Bly per chi è Billy Freddy fan culo, che boia nel basement No volevo dire E' meno un optional con bilanzi Che è meno di un optional Comparso con la flash Fats Oh, what, eh, oops Nice Uh, hate speech, boo Manco, spero che hate speech fosse un motivo per segnalare Beh, ci sta, è razzismo hate speech Eppa Sì, è che mi manca da appendere Gli ha wiggleato le chiappe o è una cosa? Elodie Dove cazzo è Elodie, effettivamente Dove cazzo è Elodie Ma il season non è razzismo Eh, eh Che ok Uh, minchia Quasi la prendo Quasi Un gelodie Oh mio dio, Snake, però Ok Sono a 5 gen, comunque Non hanno ancora fini di gen Perfect game, penso Forse riescono a fare l'ultimo adesso Tra l'altro adesso vediamo Tra l'altro adesso vediamo Quell'ultimo L'ossessione dove sta In generale Perché poi anche i membresi Voglio fare una tech Però non va alla macchina Vai alla macchina Luppami la macchina Questa non è la macchina Cazzo, dai Vai alla macchina L'altra macchina Niente, non vuole farmi fare la tech, raga Niente, volevo fare sta cosa Dopo che ammazza lei Gen, non li stanno a fare No, la prima è finita Non hanno tempo Billy è stranamente Sì, sì, è sempre Ovunque È letteralmente ovunque Comunque devo fare questa tech qua Sulle macchine si scivolano Tissono sempre Sempre è stato così Snake è dappertutto innesso Mi è successo anche Mi è successo anche ieri, raga Che cazzo è successo Che cazzo è successo? Ho capito che è glitchato sto gioco Io pensavo fosse lag Ma a questo punto è un bug Ma cazzo è successo di nuovo Vabbè, di be, di be like, I guess Scusate, voglio rivederla Anche io What the fuck? Ho slidato Entrato in overdrive Nell'istante in cui sbattevo Mi sa che entrare nell'overdrive Mentre sbatte si glitcha Può essere?